A Radio Vigiova questa sera facciamo un viaggio nel senso dell'olfatto e lo facciamo insieme a Milud. Che il suo viaggio l'ha fatto diversi anni fa. E Dove? a Bucarest, ma di Bucarest parleremo magari più tardi, no? Perché prima vogliamo fargli un'altra domanda. Vai, Don Andrea. Magari qualcuno ha visto il film, qualcuno ha trovato informazioni su di te in internet così, e qualcuno magari sa che tu hai fatto anche qualche altro mestiere, hai avuto anche altri hobby, però la tua dedizione particolare, principale è il clown. Tu ti riconosci come clown. Perché? Cosa significa per te essere un clown? Alors per me, perché non mi permetterò di rispondere al nome di tutti i clown. Per me la salita a truccare il pagliaccio è stata un'avventura dopo aver fatto 15 anni di teatro a scuola e attraverso delle formazioni private che ho avuto la fortuna di seguire. Come dicevo stamattina, i ragazzi che ho incontrato sono rimasti frustrati che Al Pacino era un bravissimo attore o altri attori. Allora è nata da una frustrazione, seguire il sogno di salire su un palco, di piacere, fare ridere le persone, essere capace prima di ridere di stessi, di essere capace di caricaturare stessi, per dopo essere anche capaci di guardare al turno e di sdrammatizzare il turno e di ridere prima, perché comunque il fatto non cambia. Per me, attraverso la maschera che avete voi, la commedia dell'arte, era un mezzo. Poi era anche, direbbe, legato alla mia infanzia, perché a Natale i miei genitori mi portavano al circo e mi faceva veramente piacere aspettare il momento dove entrava il clown. E un giorno tu, a 20 anni, decidi di partire da Parigi e arrivi in Romania. Cosa ti ha spinto a partire? La rivoluzione della Romania, vista in televisione, seguita da tutti i canali giornalistici. E la prima volta che in direct vedevo una rivoluzione e che si è finita con la coppia dittatore Ceausescu ammazzato in TV. Poi da noi, perché non conosceva l'Italia all'epoca, è morto anche un giornalista francese sotto le ruote di un carro. È stata abbastanza pubblicizzata, si può usare con guillemette Sì. la realtà. Però era la prima volta che sentiva parlare della Romania, la prima volta che aveva la possibilità di seguire una rivoluzione. L'unica che aveva studiato è la rivoluzione francese. Era molto molto curioso e anche vergognoso di partire per guardare solamente. Aveva voglia di darmi un po' di tempo e di ragionare, viaggiare. Fortunatamente con una valigia di pagliaccio si viaggia e si può andare ovunque. Teniamo come regola ridere di stessi per non offendere l'altro, portare il sorriso, condividere il sorriso per passare un momento piacevole che posso creare dopo delle relazioni di fiducia, di amicizia che portano davanti altri progetti. Ecco, con la tua valigia nel film si vede che arrivi in stazione e vieni colpito subito dal primo luogo della Romania. Allora, già vorrebbe fare un parentesi. Non vorrei che il Parada si vede come il film di Milù, sennò Esatto. avrebbe accettato e avrebbe ordinato che si chiamasse Milù. Come la fondazione Parada non si chiama Milù, Esatto. si chiama Parada. Non è un film su Milù, è un film che purtroppo ha, come tutti i film, bisogno di un protagonista, bisogno di una sceneggiatura precisa, soprattutto quando c'è un regista italiano che decide di portarsi il suo interesse verso la Romania attraverso un franco-algerino. Enfin, siamo da un tessuto di multicultura. Un film è una fiction, i fatti del film sono la realtà. Abbiamo messo con Marco Pontecorvo e tutta la sua equipe di Panorama Film 7 anni a realizzare questa opera. L'ho accettato solamente per essere convinto che era obbligatorio avere un supporto in più per parlare senza sdrammatizzare, però con un rigore e con una precisione di che può essere
la vita in strada per dei giovani. Ne parliamo tra poco, intanto ci ascoltiamo i Baustelle. Così senza pietà, senza chiedersi perché.